Quarta gara negli ultimi 21 giorni, è la seconda volta negli ultimi 7 che ho i palloncini attaccati comincio ad essere un po' stanchino però almeno oggi non grandina Un caldissimo sole sbelluccica lassù in alto nel cielo 700 o poco più sono già i partecipanti a questa fantastica manifestazione i sorrisoni sono quelli del grande evento e la mia canotta bianca già trasuda Onore e responsabilità Signore e signori buongiorno questa è la mezza maratona Celatina Per favore ridate un profilo Instagram a questa bionda Per favore, per favore Primo chilometro con il grande Alessio Come siamo ridotti male Se lui sta con noi significa che o sto andando io troppo veloce o lui troppo lento però Sto correndo zoppo quindi mi va bene anche così Ma l'importante oggi è di te Oggi ho scelto nuovamente il team Belli per portare a termine questa mezza maratona Sono circondato due bionde fantastiche e l'unico obiettivo di oggi è conquistare Latina Guardate che squadrone che ho beccato vi andando E vi faccio una promessa Vi porto al mare E ne andiamo tutti al mare Già avevo promesso il mare E eccoci qui al mare Litorale delizioso Peccato che Latina ancora sta dormendo Per essere quasi le 10 E qualcuno che sta se la sta prendendo un po' troppo comoda Guarda che gruppetto 13esimo chilometro In perfetto orario Una volta fatto il giro di Boa Giù al litorale romano Si risale verso il centro città E ci stiamo accorgendo che il caldo sta facendo brutti scherzi ai rani Troppo mai sottovalutare la temperatura Rifornirsi a ogni ristoro di acqua se possibile Stringere un pochino i denti Oggi fa veramente caldo Da noi puntiamo alla bellezza E non al tempo Buona tivoni Buona tivoni Non sarà sicuramente il caldo torrido pontino A metterci paura Qui stiamo arrivando quasi alla fine Al nostro traguardo Al nostro finish Ce l'andiamo a prendere passo dopo passo Forza avanti avanti Entrata nello stadio Suggestiva Andiamo a conquistarci questa medaglia Dai che spacchiamo il secondo Anche questa è andata Grazie mille Latina per la bella giornata E adesso credo sia il momento di riposarci un pochino Grazie mille Latina per la bella giornata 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 Grazie mille Latina per la bella giornata